tra il citofono e il telefono e i campanelli, urli, sirene, offese e bussate sugli sportelli, tra schiamazzi, pianti, sangue e barelle, doppi turni, stanchezza, flebo e mai notizie belle, tra stress, fatica, prostrazione e stonazione, affanno, ansia, inquietudine e preoccupazione, resiste e stringe i denti l'angelo del pronto soccorso, quello che non molla mai, anche se a volte si sente perso. Lui è la prima fila, quello che nelle guerre è quello che si fa sempre più male, quello che non molla mai e che non cambia mai canale. A volte nella disperazione dice ci sta, ma chi me l'ha fatto fa? Che passa subito quando sente in corsia un novantenne che grida mamma aiuto, vieni qua, oppure quando vede un bimbo coi lacrimoni agli occhi, allora gli tiene la manina mentre inventa una storia con un palo di forbici e due cerotti. Ho scritto sti due versi per dimostrargli tutta la mia stima ed il mio amore, e mo smetto perché mi trema la mano e c'ho pure in groppo un gran magone.